Io vengo sempre a nascere dalla morte non marcio su lui. Vivo molto su che porta. No, lui non cade. Prego. Professore, passate ore. L'altra gente che non c'è. È un'istituzione il professore. Mi mandi il professore. Mi sono fatto a piedi ancora per trovare il mio motore. Ti ricordi quando abbiamo fatto con la fotografia che dopo hai fatto il calendario? Esatto. Ce l'ho ancora. Ce l'ho di sopra il calendario. Ancora. Stanno dicendo che c'è ancora gente che arriva, mi faccio aspettare 5 minuti dell'orologio. Mentre aspettiamo che arrivi andiamo avanti, tutti le pazienze in strada, non c'è stata nessuna. Camerati, allora iniziamo la commemorazione della marcia della ricorrenza della marcia su Roma. Per il discorso informativo voglio semplicemente dirvi che è veramente impressionante vedere così tante persone e così tanti camerati. È veramente, dà veramente orgoglio e premia tutta la fatica di noi camerati e tutta la fatica di quelli che hanno dato il loro impegno per garantire questa manifestazione. Ragazzi, nessuno per la strada, per favore, dai. Camerati, liberare la strada! Silenzio! Forza camerati, liberare la strada! Io sono Dio, tu che dai e togli la vita, si è fatta la tua volontà. Prima della battaglia noi, arditi d'Italia, siamo inginocchiati al tuo cospetto per chiederti perdono delle nostre misere terreni. Fa che il nostro pugnale e la bomba a mano fermino chi profana il sacro suolo della patria e offende la nostra millenaria civiltà cristiana. Concedi che la nostra bandiera più scura della notte sventoli sempre vittoriosa negli assalti e nella vita. Aiutaci nell'avversità e nel conservare immacolato il giuramento fatto alla patria. E se un giorno il nostro sangue dovesse scorrere, raccoglilo, Dio onnipotente, nel tuo calice per la nostra redenzione eterna. Amen. Preghiera del legionario. Il Dio che accende ogni fiamma e fermi ogni cuore, rinnova ogni giorno la passione mia per l'Italia. Rendimi sempre più degno dei nostri morti, affinché loro stessi, i più forti, rispondano ai vivi. Presente! Nutrisci il mio libro della tua saggezza e la salvezza e il mio boschetto della tua volontà. Vai pronuncio il mio sguardo e più sicuro il mio piede sui valichi sacri alla patria, sulle strade, sulle coste, nelle foreste e già sulla quarta sponda che già fu di Roma. Quando il futuro soldato mi marcia accanto, mirando, ti sento battere il suo cuore fedele. Quanto posso mi dagli ardenti le bandiere, che tutti i volti si riconoscono in quello della patria! La patria che faremo più grande portando ognuno alla sua pietra cantiere. Signore, fa della tua croce un segno che precede l'albero della mia regione e salva l'Italia nel duce sempre in un forza lì, entriamo dentro sta riga che devono passare le marce. Benedici le nostre case lontane, benedici il lavoro delle nostre giornate, accogli come offerta di redenzione per la patria tradita il sangue degli eroi, dei martiri, il pianto delle madri private, dei
il singhiozzante grido dei bimbi privati delle madri per la sadica ferocia nemica. Pao Signore, che la risurrezione della patria sia vicina, concedi la vittoria. Benedici sul mare l'Italia, sulle terre insanguinate ed oppresse, su tutti i cieli la bandiera repubblicana, libera, potente e sicura. Benedici i nostri morti, di noi sempre vivi, che levano verso di te su in alto la bandiera. Siamo dietro la riga, dietro la riga bianca. Conservaci. E poi liberiamo anche questa corsia, meglio ancora. Dai, andiamo dentro, per favore, liberiamo la strada. Dentro! Dentro, tutti a favore, per favore, liberiamo la strada! Liberiamo la strada, forza! Liberiamo la strada! Benito Mussolini. Camerati, attenti! Mio Duce, che ci guardi dall'alto dei cieli, da lassù continui ad amare e proteggere il tuo popolo, da chi ti ama tuttora e chi no. Sarai per l'eternità un angelo valoroso dall'animo buono. Riposa in pace con tutti i camerati, tutti coloro che hanno sacrificato la vita per la patria. Dio ti ha creato e voluto accanto a sé. Saremo i tuoi profeti, le tue camicieriere, capaci di trasmettere la fede, il nostro credo ai nostri figli, dove il tuo corpo giace. Per un camminata e terra santa. Vivrai per l'eternità, famiglia.